Un mantello per volare via verso la libertà Un mantello e potrò sconfiggere il mare Un mantello Ares, stai indietro, altrimenti... Ehi, mister! Oh, non dovete agitarvi Sono solo passato a salutare mia sorella Vi ho portato questa offerta di pace Una delle cose più preziose che possiedo Il vello toro Wow! Non sarà un altro trucco? Questo significa che l'amuleto di armonia funziona davvero? Niente trucchi, solo regali Da quando l'ho ricevuto, mi sento come il dio della pace Vegano, se non avete mai partecipato a un drum circle dovreste provarci Vi cambierà la vita Un frullato grande, per favore Grazioso Oh, mi dispiace che tu, Oman, te ne porto un altro Questa è la tua occasione per sfondare Diventerai una stella Sì, tesoro! Sì, tesoro! Per rivederti Sei un vero splendore Te lo ripeto, non ce l'ho l'erba gatta Mi tratti come se venissi solo a chiederti qualcosa E allora perché sei venuta? Voglio qualcosa Forza! Harley ci sta Le ragazze di Gotham devono darsi una mano, giusto? Hai conosciuto Elena di Troia? Oh, certo Una donna veramente speciale Aiuta! Aiuta! Harley è nei guai, andiamo! Torniamo subito, Ares Fate con calma Non c'è fretta Io rimango qui a godermi questo Elisir Aiuta! Siete venuti anche voi per l'audizione? Catwoman ha detto che dovrà fare il provino per il ruolo della Domingella in pericolo E così ho detto a Ercole Quella non è una sirena Quella è mia madre Ma che roba è? Una granata al polline Tranquilli, ci penso io Mi ha ruato il mio uleto! E adesso? E' un bel guaio Un mantello Per volare via verso l'aria in realtà Un mantello E potrò sconfirci al mare Un mantello Destino SuperKillow Girls Per volare via verso l'aria in realtà Per volare via verso l'aria in realtà Un mantello Per volare via verso l'aria in realtà Per volare via verso l'aria in realtà